La storia dell'arte raccontata da Taveria, dai macchiaioli all'arte nouveau. Volumetto numero 22. Eravamo rimasti a questo punto. Siamo noi gli artisti che vi serviremo d'avanguardia. La potenza delle arti è in effetti la più immediata e la più rapida. Abbiamo armi d'ogni genere, d'ogni specie. Quando vogliamo diffondere idee nuove tra gli uomini, le iscriviamo nel marmo o sulla tela. Quel destino più bello per le arti, qual destino più bello per le arti che quello di esercitare sulla società una pressione, un autentico sacerdozio e di lanciarsi avanti a tutte le facoltà intellettuali nell'epoca del maggiore loro sviluppo. Fece motrice fu questa quindi nelle lettere, nelle scienze e nelle arti, intese come promotrici del progresso sociale. La rivoluzione letteraria romantica della battaglia dell'Hernani di Victor Hugo nel 1830 ne fu la prima conseguenza concreta. E il poeta Alphonse de Lamartine si metterà poi alla testa della rivoluzione parigina del 1848, come farà successivamente ancora il pittore Courbet nella Comune di Parigi del 1871. Si stava delineando in quel secolo nella città, crogero della borghesia e delle sue arti, un rapporto dialettico costante fra cultura ufficiale e creatività alternativa. I saloon che offrivano agli artisti, prima del protagonismo dei mercanti e delle gallerie, il contatto diretto con il pubblico nella prima metà del XIX secolo, erano naturalmente inclini ad accettare principalmente artisti già noti o comunque aderenti alle scuole stilistiche sancite. Gli artisti alternativi soffrivano assai, le energie sotterranee spingevano verso nuove forme aggregative. In Inghilterra sorge già nel 1848, lo stesso anno nel quale Marx ed Engels pubblicano a Londra il manifesto del Partito Comunista, il gruppo della pre-raffaellite Brotherhood, la fratellanza degli artisti. Dante Gabriele Rossetti, William Holman, Hunt e John Everett Millais fanno proselitti immediati e si dichiarano fermi oppositori della Royal Academy of Arts, dominata dal sommo Joshua Reynolds e influenzata, o almeno così sostengono loro, dalle imperfezioni di Raffaello e dal Rinascimento michelangiolesco. L'ispirazione nuova andrà ricercata in quella magica Firenze quattrocentesca, dove arti maggiori e arti minori convivono e si misurano. Nasce l'embrione delle arti decorative moderne sotto la guida di William Morris. Il cambio del loro gusto era dovuto principalmente all'arrivo a Londra di una parte della collezione del cardinale Joseph Fash, lo zio acquisito di Napoleone che, essendo vissuto in Italia con la madre dell'imperatore Letizia Ramolino, aveva fatto man bassa di migliaia di dipinti.
Alla sua morte nel 1839 furono acquisiti e dispersi all'asta, fra il 1841 e il 1844, e in gran parte finirono nelle raccolte londinesi, cambiando la percezione della storia dell'arte. Il gruppo dei preraffaeliti si può a buon titolo considerare il prototipo di una nuova tipologia d'avanguardia, un cenacolo d'artisti che non si pone più alla testa d'un movimento per trascinarne il gusto, ma opta per vivere nelle torri d'avorio dell'autostima. Questa nuova tipologia di artisti si intende dialogare principalmente con i suoi pari e sarà Charles Baudelaire, mentre si appassiona alla lettura di Edgar Allan Poe, a propagandarne le virtù in Francia. Non ottiene grande successo, ma trova nelle calde sinuosità dei ritratti di Dante Gabriele Rossetti l'ispirazione per i suoi versi. I tuoi fianchi sono innamorati della tua schiena e dei tuoi seni, e tu delizi i cuscini con le languide tue pose. Tas anges sont amoureuses de ton dos et de tes seins, et tu ravis les concis par, par tes poses langoureuses. Un fenomeno analogo di avanguardia autoriferita avviene agli albori dell'Università d'Italia a Firenze, con quel nucleo di artisti che si riunisce al Caffè Michelangelo sin dal 1860. La Toscana. No, aspettate. Firenze era negli anni precedenti stata la capitale dello Stato leopoldino, il più liberale e tollerante d'Italia, il primo ad aver abolito ufficialmente la pena di morte in Europa nel 1686. La Toscana era diventata luogo d'approdo per artisti da tutta la penisola e da tutta Europa. Offriva inoltre buoni alloggi, un tempo clemente e vino abbondante e i primi maccheroni al pomodoro. Ma i fiorentini stessi avevano forse acquistato gli ultimi dipinti per arredare i loro palazzi negli anni del manierismo settecentesco e non sembravano interessati agli esperimenti della pittura contemporanea. Sicché a Diego Martelli, il critico e mercante che ne coordinava le sorti, non restava altro che invitare i suoi artisti a soggiornare e dipingere nella sua tenuta di Castiglioncello, godendosi le estati, guardando l'orizzonte marino e studiando le macchie di sole per passare poi dalla macchia dipinta alla macchia mediterranea vera e propria. L'avanguardia scopriva la frugalità commerciale come incomio della propria qualità. Per questo motivo non è del tutto screanzato sostenere che la prima avanguardia vera e propria in Europa continentale sia stata proprio quella toscana. Il concetto di avanguardia dominerà gran parte della creatività artistica tra il XIX e il XX secolo. Già negli incontri che si tenevano all'interno del caffè Michelangelo a Firenze, Telemaco Signorini usava la parola impressione per definire le caratteristiche intime che i dipinti del gruppo di questi curiosi carbonari delle arti stavano inventando. Parigi, all'opposto dell'Italia, sembra offrire opportunità commerciali a tutti. Si poteva essere rifiutati anche dai refusi e trovare spazio tra le alternative impressionisti. Si poteva mettere in questione anche questi ultimi, portando alla luce da loro esaltata nella dimensione scientifica dei puntinisti alla assicurata.
vedeva naturale rimettere in discussione l'eclettismo estetico del secondo impero, farsi influenzare dal gusto orientale con la scoperta del giapponismo, andare alla ricerca di un'ispirazione simbolista guardando i fiori dei giardini per creare i vetri e i mobili che Émile Gallé produceva in Lorena, caricava di citazioni poetiche dei simbolisti e metteva in vendita nel negozio che Siegfried Bing nel 1895 aveva aperto in Rue de Provence 22 con il nome che passerà alla storia perché andrà a generare uno stile, la Maison de l'Art Nouveau. Quel negozio avrà vetrine che provengono dagli Stati Uniti e realizzate dall'altro vetraio gioielliere Louis Comfort Tiffany. L'Occidente tutto si stava unendo nella celebrazione di un medesimo afflato che si declinava in gusti paralleli, anche se distinti, gli art and craft, che Morris sviluppava in Inghilterra, la scuola di Glasgow, dove Charles Rennie Mackintosh inventava una linea ben più succinta, che avrebbe influenzato tutti gli artisti germanici delle secessioni. In Austria Joseph Hoffmann inventa le officine artistiche della Wiener Werkstatt e passa poi per Bruxelles a progettare lo straordinario Palais Stocklet, mentre l'altro viennese, Joseph Maria Olbrich, se ne va a Darmstadt presso il Granduca d'Assia. Ernst Ludwig per creare la scuola della Darmstadter Kunstkolonie sulle alture della Mathildenauer. Nel frattempo in Sicilia Ernesto Basile progetta il villino Florio e la fabbrica Ducrot realizza il proprio gusto, Art Nouveau in versione policroma sicula. In Spagna Antoni Gaudí elabora le proprie fantasie progettando la Basilica della Sagrada Famiglia e una serie di edifici che già appaiono surrealisti quanto lo sono i mobili che il milanese Carlo Bugatti realizza a Milano, con i figli in Francia che scolpiscono o progettano le prime automobili di lusso. E poi il serbo bosniaco Gavrilo Principe, il 28 di giugno del 1914, se ne va a sparare le sue rivoltellate a Sarajevo, uccidendo l'erede al trono d'Austria, Ungheria, Francesco Ferdinando e sua moglie Sofia. In un attimo si incendiò l'Europa intera, bruciando in una tempesta di fuochi d'acciaio ciò che restava delle belle epoche e della propria anima. I macchiaioli, ma questo lo vedremo in una prossima puntata.